Bruno Mancini Eppure tu mi chiederai d'illuderti Eppure tu mi chiederai d'illuderti tra i petali gialli di quei cespugli sbocciati ieri nel bosco delle neppie dense un di rifugio per i tuoi fantasmi Eppure tu mi sceglierai caronte di quel naviglio a punta gialla traghetto di incoerenze fermo da ieri sul turbine torrente delle tue antiche trepidazioni Eppure tu ti mostrerai distesa sul tuo divano verde accanto al fuoco smorzato ieri per vivere la sfida alle donnine nude e sensuali sul canale 900 Eppure tu mi spingerai a rompere la porta dalla cornice verde a guardia del tuo letto dipinta ieri per le tue nuove notti di baldoria ingresso a inviti oppure tu mi incanterai col tuo dilemma a penna verde qui tutto o niente scarabocchiato ieri sul fronte dello scrigno dove è mistero la tua complicità il tuo destino è detto il mio destino è udirlo grazie a tutti grazie a tutti